al di là di una breve interazione quando eravamo entrambi in McKinsey, quindi colleghi, ho cominciato a lavorare a stretto contatto con Daniele nel 2018, nel mio ultimo ruolo in Philip Morris, quindi a capo delle Global Customer Operations. Inizialmente ho contattato Daniele con l'idea di assumerlo nel mio team, poi dopo una serie di conversazioni abbiamo entrambi convenuto che il modo migliore per lavorare assieme sarebbe stato ingaggiare lui e la sua azienda in un progetto di consulenza, e quindi abbiamo lavorato per 2 anni insieme nel 2018-2019 su tutta una serie di progetti, da progetti più strategici che riguardavano sostanzialmente la strategia di crescita delle customer operations di Philip Morris, e quindi anche la strategia di definizione del footprint dei vari call center e di contracting dei vari DPO che gestivano poi i call center, a temi anche più operativi e di miglioramento dell'efficienza. In particolare abbiamo svolto un progetto in un call center specifico per uno specifico mercato che ha portato degli eccellenti risultati. I risultati sono stati eccellenti in termini di impatto. Al termine di questo progetto siamo riusciti a ridurre di circa il 20% il tempo medio di gestione del singolo contatto cliente, quindi parliamo di minuti risparmiati per singola telefonata per una base di migliaia di telefonate alla settimana. E questo, è bene dirlo, è avvenuto senza impatti negativi sulla soddisfazione clienti, quindi customer satisfaction e NPS non sono stati toccati, cosa non scontata, perché credo che chiunque abbia avuto a che fare con un contact center e abbia avuto ben chiaro qual è che spesso ci sono dei problemi nel bilanciamento del costo del servizio e la soddisfazione per il cliente finale. Nel nostro caso il bilancio è stato assolutamente positivo, parliamo quindi di un risparmio nell'ordine di alcuni milioni di euro su base anno intero, e la soddisfazione completa è data anche dal fatto che abbiamo deciso di estendere questo approccio anche ad altri mercati gestiti dallo stesso contact center o anche da contact center in altri siti. È un'eccellente domanda, Alessandro, perché spesso nella mia esperienza con i consulenti, sia dal lato consulente che lato cliente, l'interazione con il team che poi sul terreno di lavoro fa succedere cose è un componente essenziale della chimica che è necessaria. Daniele, nella mia esperienza, ha gestito in maniera molto efficace il suo team, partendo dalla divisione dei compiti, per cui Daniele era presente in misura adeguata, ma sostanzialmente quando serviva, mentre compiti più operativi o più continui che richiedevano una presenza costante venivano delegati al suo team, che comunque era pienamente in grado di gestire l'ordinarietà. E ho trovato nel team di Daniele persone sempre del taglio desiderato, persone di grosso potenziale, comunque che avevano in comune già un'esperienza presso aziende di consulenze di prima fascia, e che comunque erano esattamente le persone che servivano per portare a casa questo tipo di risultati. Quindi persone abituate a un ambito di floor di operations in cui molto passa dalla capacità di comunicare con le persone e di cambiare le cose, piuttosto che non sulle competenze unicamente analitiche o intellettuali. Assolutamente sì, nel caso specifico di questo progetto di cui ti ho parlato, l'esperienza parla, nel senso che in quel caso abbiamo immediatamente deciso di estendere l'approccio ad altri mercati. In generale raccomanderei certamente Daniele ad altre aziende o professionisti che si occupano di customer interaction in generale, in virtù, come ti ho detto prima, intanto della sua grandissima esperienza, ma soprattutto della capacità di calarsi nella realtà del cliente, di produrre risultati, non presentazioni PowerPoint.
e allo stesso tempo per una sua grande capacità, secondo me, di guardare oltre e di considerare sempre l'innovazione, quindi strumenti digitali, strumenti anche di artificial intelligence nell'interazione remota con i clienti, come un qualcosa in più verso cui muovere un'organizzazione che si occupa di customer operations. Quindi non è un consulente che fa sempre le stesse cose per clienti diversi, ma man mano che si va avanti e che nuove soluzioni tecnologiche vengono a essere disponibili per queste organizzazioni, è aggiornato ed è pronto per includere anche questo tipo di innovazione nei piani di miglioramento per i suoi clienti.